Giacomo Righetti per BPTV, siamo qui con il mister dell'Ardor Lazzate Ferdinando Fedele. Mister, è arrivata la prima sconfitta stagionale, quali sono le sue sensazioni a riguardo e cosa secondo lei non ha funzionato? Ti dico, secondo me non abbiamo fatto neanche una brutta partita, è chiaro che come dicevi prima gli episodi l'hanno sicuramente condizionata, però gli episodi ti girano a favore nel momento in cui tu sei al 100% all'interno della partita, sei concentrato, sei attivo e noi non lo siamo sempre stati in questa situazione. Oggi direi, perché comunque concedere i rigori per due falli di mano vuol dire che è mancata quel picco di attenzione, quella cattiveria giusta per evitare queste situazioni e soprattutto è sintomatico dell'assenza di quella concentrazione del 100% il secondo gol, perché su una seconda palla messa lì dentro non abbiamo marcato, siamo stati passivi e quindi per l'atteggiamento ritengo che la sconfitta sia meritata e ci deve dare più forza per affrontare poi i prossimi impegni. Quanto hanno pesato secondo lei le assenze dei suoi due difensori, Mzughi e Scheppati? Ma no, le assenze non bisogna mai guardarle, i giocatori che hanno giocato sono giocatori forti e quindi non è assolutamente quello il motivo della sconfitta. La sconfitta da ricercare, come dicevo prima, nei dettagli che spesso fanno la differenza in questa categoria. La ringrazio, mister. Siamo qui con mister Rovena della Vergiatese. Mister, è arrivata una bella vittoria 3-1 contro una squadra difficile sicuramente come l'Ardor Lazzate. Quali sono le sue sensazioni a riguardo? Oggi è stata una grande prestazione da parte della Vergiatese, da parte di questo gruppo che ogni partita per partita sta crescendo contro una squadra che sappiamo benissimo che sta lottando e che lotterà di sicuro per i primi posti in classifica, ma oggi penso che non posso dire niente alla mia squadra, anzi sono orgoglioso della prestazione che hanno fatto. Lo scorso anno vi siete salvati ai play-out, quest'anno invece avete avuto un avvio di campionato incredibile. Qual è il segreto alla base di questa crescita? Lavoro, abbiamo tenuto la spina dorsale dell'anno scorso, quindi siamo partiti un po' avvantaggiati e lavorare. La ringrazio, mister. Grazie.